Eccoci, nuova puntata della nostra storia. Siete pronti per un salto nel passato, per capire il presente e magari anche progettare il futuro? Come sempre, due gli argomenti che tratteremo, due gli ospiti, anzi per precisione tre gli ospiti che avremo in studio in questa puntata. Cominceremo parlando di situazione carceraria del carcere di Santabona e della vita dietro le sbarre, ma anche fuori dalle sbarre. Poi parleremo anche di un comune lungo il Piave. Seconda parte invece una coppia davvero volante. Tutto questo naturalmente dopo la sigla. Guarda che spara, Dove sei io? Dove sei io? Guarda che spara in aria. Bastardo! Eccolo sotto. Arriva, da. Dai di qua. Vieni qua. Vieni, su i cubi. Dove? Su i cubi. Vado sul tetto di quella casa io. Vado sul tetto di quella casa. Riccio! Lei, dove va? Da. Stai là fermo, stai là! Aspetta! Non contattate, stai là! 1 marzo 1988, Roberto Succo sul tetto del carcere di Treviso del Santabona. Benvenuto a Giovanni Ministeri, comandante della Polizia Penitenziaria dal 2001 al 2016, però prima vicecomandante. Lei è arrivato dopo questo caso, a seguito di questo caso, giusto? Sì, io sono arrivato qua il 30 giugno del 90 a seguito proprio del fattore problematico che aveva creato sia Succo che altri detenuti. Ecco, con lei parleremo in questa prima parte proprio della vita dietro le sbarre, visto però dal comandante di chi controlla, diciamo così, i detenuti. Intanto cerchiamo di capire una cosa: che differenza c'è tra il carcere di Santabona e ad esempio, non so, il carcere di Padova o gli altri di massima sicurezza, giusto per inquadrare? Allora, la composizione è completamente diversa. Santabona è un carcere che è stato fatto dopo il secondo conflitto mondiale, quindi un pochettino vecchio e particolare e difficile anche a livello di sicurezza da controllare. I carceri nuovi che sono stati costruiti quando c'è stato il fattore dalla Chiesa in realtà sono un mondo completamente diverso. I parametri di sicurezza sono talmente differenti e elevati che non c'è nemmeno la possibilità di fare paragoni o si vede la differenza. Ecco, il nostro Alessandro Granzieri ha già capito, vediamo insieme. Questo è la casa circondariale nel 1980, qui addirittura, poi vedremo, non c'è nemmeno la doppia, non ci sono le sbarre che invece adesso si possono... È proprio, c'è un muretto addirittura alla sipetta, ma niente di più, niente di meno. Quindi diciamo che sì, il fattore sicurezza era abbastanza relativo a quel tempo. Ma non era solo il problema che all'esterno non c'erano le sbarre. Il problema è che all'interno i portoni delle camere di detenzione erano in legno, non sono fatti come oggi che erano blindati, difficili da sfondare e quindi si prestavano facilmente a contestazioni, a tentativi di evasione, a sequestri di personale, a rivolte, a qualsiasi cosa potesse succedere o poteva succedere all'interno di una struttura. La differenza era questa, cioè la cognizione diversa del carcere che tu dovevi in realtà dare l'impressione della potenza dello Stato, perché è quella che fa la differenza. Beh, allora lei è arrivato nel 91, nel 90 e veniva da dove? Beh, io venivo... Anzi, vediamo qual è il suo curriculum, da dove, come mai ha fatto la scelta della polizia penitenziaria? Perché, la polizia, io sono nato in una tutt'altra arma, però non sono riuscito in realtà a concepire alcuni principi e alcune cose, in realtà me ne sono uscito, poi sono arrivato nella polizia penitenziaria, che a suo tempo si chiamavano gli agenti di custodia. Dopo ho vissuto in realtà, ho fatto il corso a Parma, era uno dei più giovani che ero a Parma, quindi ho fatto il mio corso, dopo 6 mesi sono stato trasferito a Livorno, di là ho cominciato a girare tutte le strutture penitenziarie possibili. In realtà facevo parte di un repartino che veniva chiamato battaglione mobile, che era quello che interveniva nelle strutture penitenziarie quando c'erano rivolte o situazioni di crisi particolari.
Sono stato pure a Porto Azzurro quando c'è stato il sequestro sia del personale che degli operatori civili, mi ricordo, di aver portato a Livorno, Rossi, Tuti, Manca, Capai, mi parlo di persone che si dedicavano principalmente, uno alle Brigate Rosse, l'altro all'Anonima Sequestri, cioè con personaggi in realtà che avevano una determinata valenza e una carica delinquenziale che era enorme, cioè Treviso, a parte il problema dell'ordine all'interno della struttura, non aveva questa potenza delinquenziale che avevano gli altri carceri che avevo frequentato. Senta, ma come ci si confronta con gente come quella che ha appena citato? Perché la domanda è, cioè voglio dire, come bisogna stare sempre a 3 metri di distanza? Non lo so. No, non è così. Allora, in una struttura penitenziaria esiste una regola. Allora, la struttura penitenziaria può essere comandata o solo dai detenuti o solo del personale. Allora, lì è una questione di punti di forza, ma è una questione pure di equilibri. Non deve prevalere il personale e non può prevalere il detenuto, altrimenti il sistema non funziona. Quindi un equilibrio. Un equilibrio. Qualsiasi ingrinatura, qualsiasi problematica a mantenere questo equilibrio crea già il contrasto, lo scontro. E quando si parla di scontri particolari, pesanti e duri, si rischia pure la vita. Quindi ogni cosa va seguita con calma, con buonsenso, con coraggio. Io ho rischiato la vita tante volte, ma in realtà credevo nello Stato e ci credo tuttora, credevo nel mio lavoro, credevo nell'affermazione del diritto, ma dovevo mettere in conto anche questo. Ma ciò che conta principalmente è che svolge funzioni di comando. E io purtroppo ho avuto il grado, dopo 6 mesi che ero arruolato, ho avuto il grado di vicebrigadiere, che era uno posso dire, dei gradi apicali nella polizia penitenziaria, degli agenti di custodia di quel tempo. In realtà mi avevo visto come un ragazzino che aveva idee innovative, idee di cambiamento, idee di controllo. Ma io dicevo sempre che un buon comandante deve essere come un buon condottiero. Infatti da comandante ero sempre in prima linea, ma quello che contava per lo più era non solo lo spirito di servizio, ma il dovere verso il personale e lo spirito di corpo, che è importantissimo in questo lavoro. Ecco, adesso torniamo per un attimo al caso Succo e vediamo con il nostro Alessandro Granziera e con Francesca Pezzo in RVM l'inserto numero 2, sono delle immagini che sono sempre derivate da quel giorno lì. Volevo fargliele vedere perché, voglio dire, Succo arriva sul tetto, si spoglia, fa lo show, è andato avanti per ore, devo dire, no? E nessuno era in grado di poter chiudere l'operazione. L'operazione chiude lui a un certo punto quando sapeva probabilmente di non poterne uscire, cerca di passare da un punto all'altro attraverso un cavo della corrente e scivola nel terrazzino interno. Ma com'è stato possibile secondo lei, col senno di poi? Non è col senno di poi, già nel momento si capisce che il sistema non ha funzionato, non è il senso di poi. Vedi, voi vedete le figure, vi sembra a voi un fattore folcloristico, strano, talmente eccezionale che a volte vi preoccupa e vi fa divertire. Ma chi la vive all'interno della struttura penitenziaria, gli parlo come personale di polizia penitenziaria, per noi è un sistema di sconfitta, tu stai male dentro. Tu dici dentro di te come può succedere? Succede perché il sistema non funziona, perché il sistema non ha funzionato. Quindi bisogna avere la coscienza e il buonsenso di capire perché è salito sui tetti e il sistema non ha funzionato. Perché in realtà o manca il controllo o manca il coraggio della polizia penitenziaria, ecco perché ci vuole lo spirito di corpo e il comandante condottiero, e perché mancano tutti quelli che sono i parametri e il controllo del detenuto, perché controllare il detenuto che si presta a queste situazioni, si sapeva che Succo lo faceva, l'ha sempre fatto, lui ha avuto sempre un comportamento dimostrativo, l'ho riconosciuto anche a Livorno. Ecco appunto, volevo capire, lei che poi l'ha conosciuto prima di venire qui, ma era così potente, così forte, così prestante a potersi permettere queste cose? Lui aveva una capacità fisica enorme, ma in realtà una capacità fisica non era a livello per lo più muscolare, ma a livello psicologico. Aveva problemi psichiatrici, secondo me, enormi, e quelli che davano la forza. È difficile gestire un personaggio che ha una carica così elevata, ma Succo confronto agli altri non è nulla. A Livorno ha tentato pure di fare un atto dimostrativo, ma è durato solo 2 secondi. Addirittura. Come dire, ma a Livorno rispetto ad esempio a Treviso era più strutturato? Cioè Allora, Livorno aveva innanzitutto una struttura penitenziaria completamente diversa. I passeggi in realtà erano fatti in maniera diversa e costruiti con una nuova ideologia di costruzione.
in maniera semicircolare, quindi era difficile arrampicarsi, andare sui tetti, perché avevano queste persone hanno un'agilità talmente elevata, cioè che anche i muri lisci loro riescono a salire, è impressionante, ma chi non se li trova davanti non riesce mai a capirlo o dire questo è capace di farlo. Noi eravamo preparati a tutti, eravamo preparati a tutto, noi rinforzavamo il muro di cinta, noi in realtà mettevamo le reti di sopra in modo tale perché certi personaggi che erano dediti a fare atti dimostrativi in realtà venissero controllati nella maniera giusta. Caspita, c'è da pensare, insomma, quando poi uno passa davanti a una casa circondariale cosa c'è dietro, perché uno vede dei muri e dice tutto tranquillo, luce accesa di notte, di giorno delle persone che passano. Adesso addirittura vedevamo nelle immagini di 40 anni fa, come dire, chi era di controllo con, credo, un fucile, addirittura neanche un mitragliatore. No, quello era sempre un mitragliatore, era il MAB veniva chiamato, che poi ci hanno dato le metodologie con un'arma completamente diversa. Io mi ricordo le prime volte che usavo il MAB, quando andavamo sui furgoni, partiva il colpo in automatico e c'erano tutti i furgoni bucati dal tetto. Poi in realtà, vedete, è un percorso un pochettino strano, tutto nasce dalle contestazioni che sono state carcere della legge Gozzini, cioè l'apertura o il modo diverso di vedere il penitenziario, di attuare un regolamento completamente diverso di quello che era nell'antichità. Ma in realtà all'interno del carcere c'è una vita che è uguale a un paese, io lo dico da sindaco, dopo è proprio organizzato come un paese. Allora diciamo le aperture erano positive o negative? Glielo dico, anzi aspetto la risposta dopo, perché nel frattempo facciamo vedere un servizio, Alessandro, l'inserto è il numero 3, che è del 1987, il 12 marzo, si parla di teatro che viene portato a Santabona. Vediamo il servizio e poi commentiamo questa apertura. Quando la telecamera entra in una casa circondariale è in genere per avvenimenti di rilievo, come in questo caso. Lo spettacolo che vedete è stato realizzato per i detenuti della casa circondariale di Santabona, a quanto pare con ottimi riscontri. Oggi pomeriggio la compagnia Teatro d'Arte di Spresiano ha recitato 3 atti unici. Le immagini, girate con l'autorizzazione della direzione del carcere, si riferiscono al terzo di questi atti, Gente di tutto cuore, di Ermanno Carsana. Una storia molto particolare di una prima notte di nozze continuamente interrotta da una zietta troppo premurosa e da 2 cugini che festeggiano qualcosa in modo un po' troppo rumoroso. Gli altri 2 atti unici erano il primo di Carletto Manzoni, umorista milanese scomparso 12 anni fa, l'altro di Karl Valentin, autore tedesco della prima metà del secolo. Si diceva molto gremita la sala, i detenuti hanno gradito decisamente uno spettacolo di buon gusto, messo in scena con molta professionalità. Questo è, diciamo, il primo servizio che abbiamo trovato in cui si comincia a parlare, diciamo, della società civile che entra all'interno della struttura carceraria. Però la cosa che mi interessava era spiegare perché si dice casa circondariale e non carcere, nei termini della videocamera è stato ripetuto più volte. Ci sono 2 distinzioni, la casa circondariale è quella casa e quel carcere in realtà che può avere solo detenuti che possono espiare una pena che va dai 4 ai 5 anni. Poi c'è la casa di reclusione, sono quei detenuti che hanno pene più lunghe. Diversamente nella casa circondariale o nella casa di reclusione possono nascere sezioni dedicate a pene col fine pena mai, cioè per gli ergastolani, e sono strutture un pochettino particolari, quindi poi successivamente dopo gli anni 96-97 classificate in fascia A, B e C in base alla tipologia e alla struttura del carcere. Quindi in massima sicurezza, immagino che sia la classe A e classe C invece, diciamo, quelli classe C è quella casa circondariale, classe B è una sezione mista dove può avere come è Santabona, che in realtà ha la casa circondariale e anche la casa di reclusione. Ah, quindi ci sono quelli con fine pena mai. 2 strutture in una. 2 strutture in una. Ma durante il suo periodo come comandante, voglio dire, al di là di aver conosciuto Succo a Livorno, a Treviso abbiamo avuto personaggi abbastanza, come dire, importanti, se importanti si può dire. Dagli anni 90, con l'avvento del dottore Massimo, è cambiato il sistema, è cambiato anche il sistema di cognizione della struttura. In realtà si è creato un mondo completamente diverso, difficile, è stata una cosa difficile, difficilissima. E gli chiedo davvero, e capisco il mio personale che ultimamente ha subito dell'evasione, che cosa vuol dire a volte la sconfitta o stare male o la sofferenza, perché nessuno riesce a capire la sofferenza che prova anche la gente che è all'interno delle strutture. Il senso magari di non essere tutelato, il senso
di non essere... La solitudine, ecco, è quella, bisogna evitare proprio questa, la solitudine. Sono stati detenuti pesanti, io ricordo pure che noi abbiamo avuto ergastolani pesanti, se voi gli posso dare pure i nomi. Quelli che sono possibili, perché chiaramente poi ci sono... Abbiamo avuto tanti ergastolani, ma detenuti che appartenevano alla Mano de Brenta, abbiamo avuto anche Scarandino, che poi si è pentito proprio a Treviso, abbiamo avuto detenuti appartenenti alle Brigate Rosse, detenuti appartenenti o slavi provenienti dal periodo 90-98. Mi ricordo che c'era uno che era alto 2,20 m che si chiamava Vukanovic Danko. Questo usciva dalla cella detentiva solo con me, tutti avevano paura di avvicinarlo. Aveva uno sguardo che, quello sguardo lì mi sembrava di vedere tutti a Livorno quello delle Brigate Rosse, ed era una persona di difficile gestione perché era anche un psichiatrico. Ecco appunto un altro tema, no? Parliamo di Roberto Succo, che dicono appunto che era, diciamo così, un genio deviato. Ci sono potenzialità deviate molte volte quelle che finiscono in carcere? Ma sono tantissime. Le uniche persone che in realtà erano difficili da gestire o che creavano problemi erano i tossicodipendenti in fase di astinenza, e lì era una gestione talmente enorme perché attuavano atti autolesionismi. Infatti in un intervento che ho fatto io nel 90, gli dico pure il nome perché ormai è deceduto, non è che sia pubblico, mi ricordo che era uno da Conegliano, si chiamava Iannucci, seropositivo, in realtà nello scontro che ho avuto con me ho fatto 6 mesi con la ZT. Cioè la ZT era un antivirale per l'AIDS. Cioè non è che voi da fuori vedete un mondo che in realtà sembra tranquillo, ma all'interno non è così. Cioè c'erano detenuti che ti spiedavano apertamente, togliti la divisa e entra. E cosa facevi? Non potevi deluderlo, quindi toglievi la divisa e entravi. Cioè non è così. Il senso di Stato a volte è pure quello, ma ci sono contesti e interventi che in realtà tu rischi col senno di poi, dici ma davvero, però è il momento che te lo fa fare, il cuore ti batte a 1000, c'è l'adrenalina, ma tu sei lo Stato, rappresenti lo Stato, non puoi permettere a certe persone o non puoi permettere al sistema di crollare, se no perdi il personale, perdendo il personale vai in sottorganico, non hai la sicurezza che vai cercando, non hai il sistema che funziona come deve funzionare, ma anche a tutela degli stessi detenuti. Guardi, io sono andato via dal 2016, è l'anno che sono andato via da Santa Bona, che sono andato in pensione, mi sono arrivate 2 cartoline, 2 cartolane in comune Cimadolmo. Io mi ricordo quelle frasi che hanno scritto: caro comandante, gli auguro un buon Natale, un felice anno a lei e famiglia, ma da quando non c'è lei non c'è più senso di Stato e istituzioni. 2 ergastolani, e non è, purtroppo si rischia e si lavora davvero in maniera a volte non capita, ma voi vedete da fuori, scusa se mi dilungo, vedete da fuori, è bellissimo. Vedete da fuori un sistema che vi sembra, mi dava fastidio quando ti apostrofavano anche gli stessi giornali, guardia carceraria, secondini, polizia penitenziaria. Ma voi sapete quello che abbiamo fatto noi all'interno delle strutture penitenziarie per le indagini con la procura del servizio di polizia giudiziaria, l'apporto di notizie che noi abbiamo dato alle altre forze di polizia. La polizia penitenziaria è una forza di polizia e c'è un lavoro all'interno enorme di intelligence, di notizie che diamo all'autorità giudiziaria, alle altre forze di polizia per riuscire a capire, ad arrestare qualcuno che commette il reato, a capire l'organigramma di un sistema, ed è importantissimo questo. Torniamo al discorso dello Stato e del fatto che se, come dire, non hai dietro lo Stato che ti supporta, poi crolla per tutto, perché qui noi abbiamo trovato sempre nei nostri archivi, di 7/05, uno sciopero addirittura dei direttori dei carceri, e siamo il 22 aprile dell'87. Alessandro, faccelo sentire che così poi lo commentiamo. È proseguito oggi in tutto il Veneto lo sciopero di 2 giorni indetto su scala nazionale dai direttori degli istituti di pena, che chiedono provvedimenti in grado di migliorare le condizioni di lavoro all'interno delle carceri. La protesta dei funzionari si conclude questa sera, mentre alle carceri circondariali trevigiane e di Santa Bona fervano i preparativi per la giornata di apertura verso l'esterno prevista per domenica prossima. Quel giorno, nell'ambito di una direttiva impartita dal Ministero di Grazia e Giustizia, i detenuti potranno incontrarsi con genitori ed amici, con l'organizzazione di uno spettacolo musicale ed uno spuntino in un capannone appositamente allestito per l'occasione.
E qui si parla di questo sciopero, diciamo, e tra l'altro abbiamo visto le immagini all'interno del carcere, le prime immagini che noi siamo riusciti a recuperare nella casa circondariale. E allora, quando scioperano i direttori vuol dire che veramente c'è del malessere pesante e non solo... A me è venuto, vedendo quella figura lì di tutti i detenuti che erano al campo sportivo, una fitta al cuore, perché l'ho vissuta pure io in maniera diversa. C'è l'apertura al mondo esterno. Dopo il periodo di guerra c'è l'apertura al mondo esterno. Ognuno la vive a suo modo, ma in realtà il mondo cambia e si va avanti. Ma in realtà i direttori avevano ragione, il direttore rappresentava l'intero sistema. Se si lamentavano perché c'era poca sicurezza nelle strutture, poco personale, non avevano la possibilità di poter interagire con gli uffici superiori, eri lasciato da solo. Ecco perché gli dico la solitudine. Eravamo da soli a gestire un sistema che in realtà andava a cambiare, era pieno di problematiche, era pieno di scontri, senza essere appoggiato da nessuno. Noi avevamo bisogno di tutela da parte dello Stato e di essere presenti. Io nella mia carriera ho visto passare 6 ministri della giustizia. Sì, tutti discutevano, ma alla fine abbiamo passato una giornata diversa, parlavo con Massimo. Tanto secondo te che succede? Nulla. Massimo è il direttore con cui c'è stato il massimo del feeling. Noi adesso ci fermiamo per un po' di pubblicità e poi torniamo con le aperture, perché abbiamo un servizio proprio dedicato alle tante aperture che poi sono susseguite appunto nel corso di questo periodo, prima del caso Succo. Subito dopo la pubblicità. Esiste un confine tra la normalità e la follia? Se c'è, dov'è? Dove comincia il bene e dove finisce il male? Queste domande si poneva questa mattina il cronista nel varcare questi cancelli, i cancelli del carcere di Santabona di Treviso, l'isola dove ognuno può confrontarsi, come direbbe Jung, con la propria ombra. Perché questa visita insolita? Rientra nel quadro di una coraggiosa iniziativa voluta da un vasto schieramento di associazioni, forze, enti, l'operazione Carcere Aperto. Ci proponiamo di risocializzare i detenuti con l'intento di avvicinare sempre di più la società esterna al carcere, di migliorare l'ambiente, di sconfiggere i 3 mali, secondo me, oscuri che sono presenti nel carcere: la noia, l'indifferenza e l'omertà. Certo, non deve essere una scelta facile e priva di rischi quella effettuata dal carcere di Treviso, l'apertura dei cancelli per far entrare un vento nuovo, quello dell'umanità, ma anche della giustizia. Molte le autorità presenti questa mattina, dal procuratore capo ai rappresentanti politici e delle associazioni come le ACLI e il volontariato. E credo siano iniziative estremamente valide, sia per noi evidentemente, sia per chi l'ha organizzata. E credo che evidentemente l'appoggio del Comune non mancherà per questo tipo di manifestazioni e anche per comunque migliorare la vita all'interno del carcere. E i detenuti? È difficile riconoscerli mescolati al pubblico, comunque ognuno ha una storia da raccontare, un piccolo e grande dramma. Ma non hanno offerto piagnistei ai visitatori. Lui ad esempio è un tecnico di eccezionale bravura. Stando qua dentro ci ha detto: ho pensato a chi sta peggio e ho inventato degli strumenti utili per salvare la vita alla gente. Ed ecco le sue invenzioni. Salvano dal fuoco, dal gas, dalla benzina. Basta il fumo di una sigaretta per far scattare l'allarme salvavita. Non solo, ma l'apparecchio si arrangia da solo a dare l'allarme e chiamare i vigili del fuoco. Perché l'ha fatto? Voglio sentirmi utile e voglio in qual modo che capiscano, primo, che anche un detenuto, qualora ne sia data l'opportunità, anche in questo posto, con scarsi mezzi, con poca strumentazione, può essere utile agli altri, può esprimere il suo sentimento, il suo modo di vedere la vita e può avere la soddisfazione di sentirsi ancora un uomo, non un animale immagazzinato. Il confine, come si vede, tra loro e gli altri diventa sempre più sottile. Lo evidenzia anche Don Lino Cusinato, ex direttore della Vita del Popolo e ora responsabile della chiesa di Castelfranco. Don Lino Cusinato, dentro e fuori, che senso ha questa distinzione? Relativa, cioè vuol dire ben poco. Forse qua l'umanità
sia negli aspetti doloranti, diciamo così, oppure sbagliati, è emersa, no, come una malattia sociale. C'è il vantaggio, se non altro, di conoscere un po' la malattia, ecco, e di poter anche intervenire, ma in fondo sono un po' lo specchio di quello che siamo noi, ecco. Noi dovremmo accostarla senza il pregiudizio che siano gli altri o siano i diversi. Sono una parte di noi, forse dove la nostra condizione, perché è emersa, noi abbiamo anche la possibilità di individuarla, di conoscerla meglio. Quindi niente prime pietre? No, decisamente no. E allora, allora, stiamo parlando del carcere di Santa Buona, stiamo parlando con Giovanni Ministeri, che è stato comandante della Polizia Penitenziaria a Treviso del 2001-2016, il carcere prima e dopo Succo. Il caso Succo è un caso nazionale, l'evasione, la tentata evasione finì, ne hanno fatto addirittura un film, per cui stiamo ragionando con appunto Giovanni Ministeri, che è arrivato dopo quell'evento. Questo invece è un servizio di prima. Prima sensazione, rivedendo queste immagini? La prima sensazione è da brividi, come quando sono arrivato. Allora si vede che non c'è sicurezza, si vede nelle immagini successive alcuni sguardi del personale, questo è Solinas, sguardo basso, quindi in realtà lo fa perché lo deve fare ma non capisce. L'altro che apre il cancello, che era l'appuntato Trevisone, mi pare si chiamava, sì. Vedi la paura proprio in faccia a quelle persone. Ho conosciuto alcuni detenuti, che l'ho avuto pure io, il direttore Casale non l'ho conosciuto, però ricordiamoci una cosa, che questo era possibile a Treviso, ma negli istituti di massima sicurezza, le aperture, il campo sportivo, non se ne parlava. Ecco, è stato... Allora, ricollegandomi al discorso di prima... adesso qui siamo... Sì, questo è impressionante, non c'è decoro, non c'è nulla. Ma anche tutte le tavole e altri oggetti lasciati vicino alla prima portineria centrale, quelle danno la possibilità ai detenuti di fornirsi, di usarli come arma, in realtà di sequestrare pure il personale. Quindi diciamo che a un occhio esperto questi sono tutti i problemi, cioè insicurezza. Quando sono arrivato io nel 90, il comandante allora Gianni mi ha detto: che cosa è tu che vieni da fuori, che cos'è che te ne sembra, che cos'è che non funziona? Nulla. Gli ho detto, ma la cosa che mi dà più fastidio è che i detenuti che lavorano in cucina non vengono controllati e lavorano con i coltelli. Qui invece? Qui sì, questo qua lo conosco, è Terzarioli si chiama, di Macerata, sì. Gli fa vedere il braccio perché era un tossicodipendente, spero che si sia curato e tutto, li ho conosciuti tutti. Non sono state persone di difficile governo, ma in realtà... Ma era il periodo negli anni 80, anni 90, c'era un contesto, dagli anni 90 agli anni 2000 un altro contesto, dal 2000 al 2011 un altro contesto. Se vi faccio un esempio, negli anni 90 a Treviso c'era un solo magazzino, che era scuretto in faccia, poverino, che lavorava lì nelle polizie e sembrava che se n'erano tutti. Ora l'80% della popolazione è questo comunitario. Cioè il mondo all'interno della struttura penitenziaria è cambiato totalmente. Noi abbiamo subito la mafia, la camorra, l''ndrangheta, le brigate rosse, ENAR, la Mana del Brent, il periodo delle rapine, poi abbiamo il periodo della contestazione, poi abbiamo subito il periodo del grande tracchettamento degli albanesi, la guerra in Serbia, e c'è sempre stato un... Ecco, io poi volevo commentare queste immagini, perché qui abbiamo le famiglie che si incontrano dentro il campo sportivo, cioè è un'attività positiva di reinserimento o era, diciamo, una cosa fine a se stessa, che anzi forse poteva caricare di tensione, perché nel momento in cui poi sganci... Allora, a mio parere è una cosa giusta, perché in realtà la detenzione non è che deve essere un procedimento meramente custodialistico, in realtà i contatti con la famiglia vanno tenuti, perché a volte la famiglia può fare cambiare anche la persona che è deviato, ed è giusto, però la struttura deve essere messa in condizione di poter sopportare questo meccanismo qua, perché c'è da pigliare paura. Allora il meccanismo deve essere supportato, ecco perché il direttore, ecco perché il personale si lamentava, perché tu mi sovraccarichi di un qualcosa che non riesco a controllare. Cioè, voi vedete un momento di convivialità tra i detenuti e le famiglie, ma c'è un percorso di dietro di controllo, perquisizioni e tutto, perché può entrare a qualsiasi cosa. Sì, esatto, poi c'è il problema che tu devi evitare che entri qualsiasi cosa. Esatto, poi i telefonini, poi sono arrivati i telefonini, ma prima poteva arrivare... Anche lì c'è stata lotta pure al tentativo di introduzione di sostanze stupefacenti all'interno del carcere.
Io mi ricordo in una perquisizione a Pasquale Barra, che era uno degli assassini della Camorra, mi ricordo a Livorno quando l'ho perquisito, io ho tirato fuori 2 coltelli, vedevo che rideva, ho detto questo ce n'è un altro, sicuramente aveva il terzo coltello e non riuscito a individuarlo. Caspita! Beh, so cose so attimi che non è facile da gestire, non è facile. Ma come si vive? Cioè, voglio dire, poi diventa qual è il mondo dove si riesce a vivere? Perché uno che vive dentro la casa circondariale 8 ore, perché poi più di 8 ore... No, prima facevamo, no, non è che sia 8 ore, non funziona così, prima facevamo anche 12 ore, facevamo 140 ore di straordinario al mese. Io per esempio facevo 8-16 a notte, che era dalle 8 alle 4, ci montavo alle 6, alle 8 non potevo uscire dalla struttura, a mezzanotte pigliavo servizio e finivo la mattina alle 10. L'indomani che dovevo essere libero, può darsi pure che facevano di nuovo la notte. Cioè era lì il problema, è il personale era stanco, il personale era a rotazione continua, non avevi la tranquillità. Quando io dicevo sempre negli anni 90 il personale ha bisogno di psicologi, il personale va seguito in maniera diversa, ma anche il personale aveva bisogno di un psicologo che lo aiutava magari a parlare, a discutere quali erano le problematiche, cosa che poi è nata nel 2018 ma non penso che ancora la portano avanti. Cioè praticamente sto cercando di capire se serve più umanità all'interno delle strutture carcerarie, se ci serve più psicologia per riuscire a entrare nelle dinamiche non solo dei detenuti ma anche del personale, perché immagino che come è successo per le strutture sanitarie uno alla fine va in burnout. Guardi, allora la gestione di un carcere come Treviso non è niente a confronto di un istituto di sicurezza, di alta sicurezza, cioè, parliamo di cose completamente diverse. Anche nella situazione del carcere di Treviso ci sono equilibri e c'è una gradatoria lì, i detenuti hanno una gradatoria, si inizia di quello che viene più odiato a quello che fa dei reati che siano una pedofilia, poi si passa a tossicodipendente, quindi un gradino più alto, poi si passa a quello che va a fare i furti, un gradino più alto, a quello che fa il rapino, un gradino più alto. Più è pesante il tuo reato, più è valenza in carcere. Allora, come fai a controllare questo? Quello più alto è il mafioso, è l'ergastolano, è chi ha condannato a 25 anni di detenzione. Il Don Raffaele. Il Don Raffaele, quello che in realtà è implicato nel traffico di droga, è una valenza verso i tossicodipendenti. Come si fa a capire quali sono i meccanismi? Basta che lo osservi. Io andavo di sopra, primo piano, guardavo loro passeggiare, io già capivo quali erano i meccanismi, qual era la problematica, la prevaricazione che faceva il più potente verso il più piccolo, ma dovevi sapere gestire pure quello. Ma avevamo bisogno però di personale, di struttura, di appoggio. Qui il tempo sta scivolando via e dobbiamo fare qualcosa anche su Cimadolmo, perché poi lei è diventato sindaco di Cimadolmo. Però io volevo a questo punto, Alessandro, andiamo in velocità a vedere l'inserto 08, perché qui c'è una notizia di giudiziaria che però apre un tema molto importante, che è quello di un cambiamento molto importante sui riti giudiziari stessi. Vediamo l'RVM e poi lo commentiamo con Giovanni Ministeri. Lo 08, grazie. Da Palazzo di Giustizia, Ciccio Mitra, per l'anagrafe Riccardo Rigo, residente ad Orsago, rimarrà in carcere da oggi per 5 anni e 4 mesi. Questa, oltre alla non indifferente multa di 34 milioni di lire, è la pena inflitta dal Tribunale di Treviso al 27enne, pregiudicato per numerosi altri reati, arrestato lo scorso 31 ottobre dai carabinieri di Conegliano, mentre cercava di sbarazzarsi di 50 grammi di eroina pura in una strada di Santa Maria di Piave. Più tardi i militi rinvennero nella sua abitazione altri 10 grammi di droga. I giudici trevigiani hanno accolto in pieno la pena richiesta dal PM De Lorenzi, il quale aveva rifiutato la proposta di patteggiamento fatta dai difensori del giovane. Il processo si è svolto secondo il nuovo rito. 20 febbraio 91, la cosa importante, al di là di Ciccio Mitra, che insomma voglio dire ha un nome un po' particolare, è il nuovo rito. Che cosa è cambiato? È cambiato che in realtà c'è stata una riforma del codice di procedura penale, quindi automaticamente non c'era più il giudice istruttore e tutta la trafila che seguiva quel sistema lì. In realtà la persona che commetteva un reato poteva chiedere, in applicazione col suo legale, ai 9 PM poteva chiedere o il giudizio abbreviato o l'applicazione del patteggiamento. In realtà gli avrebbero conosciuto uno sconto di pena. Ecco, ma allora un passo in avanti? Sì, è un passo in avanti, va bene. L'ammissione di un reato, sì. Ecco. In realtà accelerava
il procedimento penale, è importante quello. Dobbiamo chiudere questa prima parte perché abbiamo appena 10 minuti per parlare un po' di Cimadolmo. Guardando il passato, cioè guardando queste immagini, il carcere di Santabona, gli interventi di apertura, poi la chiusura, perché poi naturalmente c'è stato il caso Succo, siamo andati avanti o siamo andati indietro adesso? Come lo posso dire sinceramente, apertamente? Mi dispiace per il personale di polizia penitenziaria, siamo peggiorati. Siamo tornati indietro di 40 anni. Tornati indietro di 40 anni? Sì, mi dispiace. Ecco perché gli ultimi eventi li capisco e so come si sentono. Sicuramente ci saranno tanti ammalati. Ecco perché non vado più a Santabona. Ecco. Scusi, se mi viene da ma... Ho capito. È il mio lavoro. Ma per ultimo, se lei potesse con una bacchetta magica dare un segnale, cioè che cosa cambierebbe? Io spero che il Ministero della Giustizia, come si chiama oggi, in realtà ascolti di più i direttori e riesca a capire quali sono le effettive necessità da ambo le parti. Non si può vivere solo di buonismo o di buonsenso, per ambo le parti. È il buonsenso, mi scusi, è la sicurezza. Non so se vi siete resi conto, cioè, l'occhiale per fortuna però si è emozionato. Questo la sicurezza e la sicurezza fanno bene sia al personale, che sono padri di famiglia, sia gli stessi detenuti, che sono anche padri di famiglia. Bene, allora chiudiamo questo capitolo, apriamo invece il capitolo da sindaco di Cimadolmo dal 2014. Allora ci vediamo subito un RVM sonoro che è l'inserto 10 che parla di Graziano Faganello ed è sempre del 91, fatalità della stessa data dell'ultimo RVM dello stesso telegiornale. Vediamolo insieme. Sono stati presentati in questi giorni a Cimadolmo i risultati del questionario realizzato fra le imprese del Comune. Hanno risposto 60 aziende su 80 questionari distribuiti. Sono emersi dati particolarmente significativi, come gli oltre 26 miliardi di fatturato annuo delle imprese, che conferma il ruolo centrale dell'artigianato nell'economia produttiva del Comune. A Cimadolmo ci sono comunque esigenze di ampliamento per 12.500 metri quadrati e il sindaco Graziano Faganello ha dato ampi segnali di disponibilità, sostenendo che d'ora in avanti verranno instaurati rapporti più saldi e costanti con tutto il mondo imprenditoriale e artigianale del Comune. Allora, torniamo questa volta però con il sindaco Giovanni Ministeri. Chiudiamo la parentesi della casa circondariale e apriamo quella di come si governa, cioè un paese, come si governa, come si diventa sindaco con l'esperienza di comandante. La stessa cosa, stesso meccanismo, stesso procedimento, stessa innovazione. Guardavo quelle frasi di quei numeri. Ho la promessa, io come sindaco Faganello l'ho conosciuto, per carità, una persona onesta, però sinceramente parlando da sindaco di oggi su anni luce... diciamo che il 91... Sì, 91 ma ci sono mentalità, gestione, modi di fare totalmente diversi, parliamo di preistoria. Lei arriva a Cimadolmo nel 90, mi pare? Nel 90, sì. Nel 90. Perché ha scelto Cimadolmo? Sì, mi è piaciuto, un paese che mi è piaciuto subito. Io ho girato tutta l'Italia, no? Appunto. Però lì sono stato in Liguria, sono stato in Toscana, in Sardegna, però il Veneto mi ha accolto in maniera diversa, sempre un diversamente settentrionale, cioè tradotto terrone, però mi ha accolto in maniera diversa. Mi è piaciuto, la gente mi ha trattato bene, mi ha rispettato e mi sono innamorato di questo paese, ma a me in quel periodo era un comandante, a me non mi interessava abbiamo detto prima, la politica, passava più tempo a Santabona che lì a Cimadolmo. Era diventato dormitorio. Sì, però in realtà quel paese mi ha sempre, io in un altro paese non sarei stato mai capace di vivere, come tuttora mi dicono, ma quando finisci di fare il sindaco dove puoi andare, quelli no, io rimango a Cimadolmo, io non tradisco il mio paese, come il mio paese non ho mai tradito. Ecco, allora, adesso, però qui parliamo di un paese, noi l'abbiamo intitolato Sindaco di Cimadolmo, il paese degli asparagi, in realtà nel 91 si parla di artigianato, cioè di un piccole industrie. Adesso come è cambiato Cimadolmo da quando lei ha cominciato a viverci a quando poi è diventato sindaco? Beh, l'asparago è rimasto, che è il più buono di tutti. Vabbè, quello ci sta. Per quando riguarda certe attività artigianali, diciamo che nel 91 non era ancora una delle coltivazioni prevalenti, mettiamola così. In realtà è anche venuto a Faganello, a Egidio, Cadamuro a creare un percorso poi denominato Strada dell'Asparago, a cercare di puntare su quel prodotto a livello agricolo e tutto, ma in realtà l'artigianato di quel periodo ormai è stato perso, non c'è più. Si è cercato di industrializzare in maniera diversa, perché agli anni 90 per questo territorio, il Veneto,
sono stati anni importantissimi, sono cominciate a crearsi le prime imprese anche familiari, e quelle hanno portato economia, ci sono stati invidiati da tutti. È cambiato anche il sistema di fare strade, il sistema di collegamento, c'è stata un'evoluzione continua. Magari venendo da fuori uno se ne accorge, quello che sta all'interno non se ne accorge. Ma in realtà ora il mondo è totalmente diverso. Allora io adesso le faccio vedere, torniamo nel 1990, l'anno in cui lei arriva, il primo consiglio comunale, credo nel giorno dell'elezione del sindaco Faganello. Lo commentiamo insieme perché lei sicuramente ricorda i volti, noi ovviamente no. Questo è il primo consiglio comunale, con le regole, diciamo così, le vecchie regole, dicevamo. Intanto governare un paese come Cimadolmo è difficile, oppure è una comunità così coesa, non tanto grande, per cui si riesce a discutere al di là del Consiglio Comunale? Beh, deve stare vicino alla gente. In realtà la politica che facevano negli anni passati non era una politica visionaria, nel senso... Poi se lei riconosce qualcuno, se ce li cita sono più... Sì, li conosco quasi tutti, anche Faganello, dovrebbe esserci pure Egidio, altri non mi ricordo perché non è che ho frequentato mai gli ambienti comunali o il... No, era anche per capire se magari ci sono ancora, voglio dire, oppure se sono trasferiti. No, siamo qua in un altro mondo, il 2014 è stato l'era della svolta, cioè il comune... l'amministrazione è cambiata, c'è volti nuovi, modo di pensare nuovi, sì, Rino Moro lo conosco, è modo di fare nuovo, ma erano persone in realtà, il maestro Carraro, erano persone in realtà che andavano in consiglio comunale, Catamuro, andavano in consiglio comunale ed erano legate a correnti politiche, erano legati a Elvis Bernardi, erano legati esclusivamente a fare le guerre interne, ma quello era il tempo della politica, perdendo Egidio Catamuro. Perdendo di vista l'effettiva necessità o la crescita di un paese, la necessità che aveva la gente né chiedere i propri servizi né chiedere un sistema che fosse diverso. La guerra interna hanno fatto perdere divisione, la linea politica o il sogno di creare un Cimodolmo nuovo. Abbiamo perso dei terreni che potevano essere in quel periodo, che potevano essere il punto di sfogo del paese, la crescita di un paese. Sono state fatte scelte sbagliate, che a quei tempi erano per loro forse... non erano normali, e c'era la corsa all'indebitamento. Io tuttora mi trovo a pagare mutui fatti da consigli comunali che sono dall'84, 89, 90. Basti pensare che io quando sono diventato sindaco a Cimodolmo avevo un debito di 3 milioni e mezzo di mutui passati. 3 milioni e mezzo di euro? Di euro, più 2 milioni di derivati da pagare, e mi mancavano 220.000 euro per pagare gli stipendi di giugno personale. Cioè era in default praticamente, quasi. Era in dissesto. Allora, mi ricordo che con l'ufficio ragioneria, quando sono salito in comune per discutere, dice che facciamo, mancano i soldi, bene, ho ragionato in maniera forte, in maniera decisa, ho rischiato, ci sono riuscito. Io ho un comune che ci è rimasto l'ultimo $500.000 di debito. Ho fatto opere per 30 milioni di euro e sto dando servizi e sto cercando di cambiare, ma io ho appena iniziato, non è che... A volte i miei mi dicono a me abbiamo fatto tanto, non è vero, un sindaco non fa mai tanto. Quando arriva a sera, domani è un altro giorno, deve ancora combattere per cercare di migliorare le cose, ma è una visione diversa di fare politica di quei tempi di ora. Purtroppo abbiamo finito il tempo, abbiamo parlato pochissimo di Cimodolmo, ci torneremo tra qualche puntata perché abbiamo una bella scaletta di cose. L'ultima domanda, è più difficile fare il sindaco o il comandante della polizia? Tutte e due. Se metti il cuore in tutte le due cose sono uguali, fatti anche di sofferenza, perché a volte tante cose ti fanno male, ma bisogna avere una grande corazza, una forza d'animo di andare avanti a combattere sempre per quello che credi, come nella polizia, come nel mio paese. Grazie a Giovanni Ministeri, noi adesso ci fermiamo, un po' di pubblicità, seconda parte andremo a conoscere una coppia volante.
buonasera. Ancora una settimana dominata da un ampio anticiclone che ha avuto origine sull'Europa orientale, i cui effetti, oltre alle condizioni di bel tempo, sono stati l'afflusso di aria fredda che inizialmente, nei primi giorni della settimana, ha portato a un abbassamento repentino delle temperature e abbiamo raggiunto, con valori nettamente al di fuori della norma, minime anche con 3 gradi sotto lo zero. Giancarlo Iannicelli, 1987, Giancarlo Iannicelli, 2023, 36 anni dopo. Bentornato. Purtroppo ben trovato e ben trovati a tutti. Però non sei da solo, camera 3, grazie, eccoci qua, c'è anche Marica Camerotto che è la sua consorte da, non diciamo, 1000 anni, forse di più. Buongiorno a tutti. Grazie per essere venuti intanto e adesso intanto con il nostro Alessandro Granziere, con Francesca, andiamo invece a vedere, continuiamo a vedere la previsione del tempo, l'inserto è il 17, però lo teniamo di sottofondo perché entriamo, diciamo così, nella storia come dire, del nostro rapporto, tanto è vero che in teoria dovrei darvi del lei, ma non ce la faccio, 40 anni che facciamo le previsioni, 40 anni che continuiamo. Siamo cresciuti insieme, siamo diventati adulti insieme. Beh, di fatto di televisione, però rivederti con questo cappello cosa ti fa pensare? Ma non lo so, è strano. Maricla? Non me lo ricordavo neanche più così. Ormai ci siamo adattati alle nuove immagini. Adesso che usi il tablet con il monitor. Ma questo sta a significare l'evoluzione che c'è stata, veramente era una cosa artigianale, era un mestiere pure di nicchia, ecco, non si pensava, anche se poi si è cominciato a vedere, che il mestiere del meteorologo sarebbe stato uno dei mestieri più diffusi e più ambiti, perché bisogna dirlo, ora la meteorologia si è diffusa, poi soprattutto con i cambiamenti climatici è veramente all'ordine del giorno, purtroppo vediamo quello che sta succedendo, quindi cose impensabili. Si trova, non dico per caso, ma comunque a iniziare una carriera in un settore, ripeto, marginale, veramente importante. Poi non c'era una cultura del tempo in Italia, a differenza dei paesi anglosassoni dove già 40 anni, 50 anni fa le persone si svegliavano la mattina e la prima cosa andavano a vedere le previsioni del tempo. Inizialmente qui in Italia le previsioni servivano solo per il mezzo aereo, il mezzo marittimo, ecco, e poco altro. Invece in pochi anni, relativamente in pochi anni, le previsioni sono entrate negli usi giornalieri, addirittura di un'ora. Poi adesso con i tablet, con i telefonini, ogni momento uno va a vedere che tempo fa, che tempo farà, va a vedere le temperature delle città che interessano, cioè c'è una diffusione veramente straordinaria. Guardando quelle immagini con tutto fatto a mano. Tu sei stato testimone veramente oltre 40 anni fa, vedete le carte, ma quelle carte dovete sapere che 40-50 anni fa venivano tracciate, ogni ufficio le tracciava, vedete addirittura dei cartelloni per dare, adesso con i sistemi è tutto automatico, vedete che le dovevamo tracciare con i colori, con i pennarelli. Io avevo un cerchio che facevo il sole, le nubi, vedete, sono proprio brutte, però pensate, sono più di 40 anni fa, è una cosa completamente diversa. L'evoluzione è stata forte, dicevo, in quelle carte che vedete che sono importantissime e che si è perso l'uso, adesso con l'algoritmo, ma qua ci torneremo, ormai si è perso il mestiere veramente artigianale che è quello migliore. Quelle carte venivano tracciate durante la notte, quindi durante tutta la notte si prendevano i messaggi, i bollettini meteo di tutto il mondo, nel nostro caso di italiano, europeo, e si tracciavano quelle carte. Adesso è una cosa, vengono tracciate automaticamente, in un attimo si diffondono in tutto il mondo, è cambiato completamente. Dall'artigianato alla tecnologia più avanzata. C'è stata sempre tecnologia nella meteorologia, perché la meteorologia è sempre all'insegna del rapporto, dello scambio di messaggi, perché noi non potevamo sapere che tempo ci sarebbe stato da noi se non sapevamo quello che succedeva sull'Atlantico, sugli Stati Uniti, perché voi sapete che le perturbazioni normalmente si muovono da ovest verso est, quindi dovevamo sapere, quindi c'è stato sempre questo scambio, e per questo scambio c'era bisogno di sistemi di comunicazione molto avanzati, e c'erano già dei percorsi studiati apposta per gli scambi meteorologici. I computer, ecco, il computer che adesso è tanto diffuso, la prima applicazione la trovò nella meteorologia, tant'è vero che erano talmente
complessi, sofisticati, computer, quindi anche costosi, che si prese, diciamo, in associazione con altri paesi europei. Quindi a Bruxelles magari c'era il computer centrale, il calcolatore centrale, naturalmente, che macinava milioni di informazioni al secondo, e noi attraverso, allora sì c'erano le telescriventi, prendevamo i messaggi da questo computer e andavamo avanti con le previsioni. Quindi vedete, insomma, che anche allora, e poi i satelliti che hanno cambiato tutto, perché prima dovevamo immaginare dove era un sistema perturbato, grazie ai bollettini, dice qui piove, qui non piove, qui il vento ruota, qui la pressione diminuisce, ecco qui c'è il sistema perturbato, ma sapete, era anche dovuta anche all'abilità del previsore, quindi come niente un sistema perturbato era 100 km indietro, 100 km avanti, con i satelliti che in qualche modo fotografano la nube, fotografano il fenomeno, e lì allora il sistema perturbato viene individuato in modo preciso. Questo ha facilitato tante cose, naturalmente. Fascino della divisa o fascino dell'uomo che ti ha preso quella volta, Marica? Diciamo che inizia sempre con la divisa. Io abitavo in una zona che era molto percorsa dagli aviatori, nel senso che abitavo vicino abbastanza all'aeroporto di Sant'Angelo, e quindi, come tutte le ragazze del luogo, insomma, diciamo, i ragazzi arrivavano in divisa e poi restavano anche in divisa, perché una volta le divise le portavano obbligatoriamente anche in libera uscita, e insomma, li frequentavamo, si cominciava così, e poi insomma da cosa è nata cosa? Sì, dal mucchio è emerso uno, ecco. Ecco, però va detto che se Giancarlo Iannicelli è diventato personaggio pubblico, vuoi per, diciamo, all'interno dell'aeronautica, lo era già perché faceva le previsioni per quelli che poi volavano, è diventato personaggio pubblico con le previsioni di Antena 3, Marica è altrettanto personaggio pubblico, anche se un po' più, diciamo così, defilato, però noi ce l'abbiamo nelle nostre teche, e tanto è vero che ce l'abbiamo in un servizio, anzi più di un servizio, però adesso vi facciamo vedere un servizio dove c'è Marica nell'86, attenzione, ed è l'inserto numero 18, perché lei si occupava di divertenza, si occupava di sindacato, ma approfondiremo dopo. Vediamo questo servizio, l'inserto 18, grazie. Le organizzazioni sindacali, rappresentanti la funzione pubblica e l'assessore al personale del comune di Treviso Guerrino Zanini si sono ritrovati stamane a Casugana per definire alcune questioni apparentemente risolte. Sul premio di incentivazione alla produzione, le parti hanno concordato delle quote assegnate in misura differenziata per 3 fasce di impiegati e lavoratori comunali. Per quanto concerne invece il lavoro straordinario, non è stata ancora presa una decisione. I sindacati aspettano delle proposte che avanzerà l'amministrazione. Sul problema del centro natatorio, i sindacati hanno chiaramente rivendicato il diritto-dovere dell'amministrazione di informare in merito alle diverse variazioni programmate. C'è disponibilità per il servizio cassa, ha ribadito Vernier, anche se dovrà essere completata la discussione organica con l'assessore competente per la gestione del servizio. Marica, allora ti rivediamo un po' di anni fa. Un po' di anni fa. Ma lì cosa facevi? Cioè, qual era il tuo ruolo? No, nel sindacato, io ho iniziato nell'83 col sindacato, nel senso mi sono iscritta ma mi sono buttata subito, io lavoravo in provincia allora, prima venivo dal privato e poi sono entrata in provincia, e già dall'esperienza del privato la cosa mi attirava di entrare nella discussione, di capire come funzionavano le cose, di supportare soprattutto i lavoratori in generale per portare a casa i risultati che servono, cioè non solo in termini di stipendio, ma ci sono tanti benefit legati al lavoro, gestione della famiglia, gestione degli orari, ferie, eccetera, eccetera, ma comunque tante cose necessarie a un vivere anche più sereno nel futuro, insomma è normale. Sono entrata nel sindacato e ho cominciato a fare le contrattazioni subito. Allora, rivediamo Alessandro le immagini del servizio, così dopo aver sentito cosa raccontava Adriano Mazzalovo, sentiamo invece come lo racconta la Marica rivedendo queste immagini, perché qui c'è una contrattazione, c'è l'assessore, poi... Accanto, sì. Te la ricordi questa contrattazione? Sì. Diciamo che è uno dei momenti, l'86, ma era già cominciato nel 79 a cambiare per il pubblico impiego, abbiamo cominciato nel 79 a avere i primi contratti nazionali, prima la cosa era molto più voluttuaria, si discuteva con le amministrazioni, ma
poi ognuno portava a casa quello che poteva, perché magari i comuni piccoli non avevano disponibilità e si portava a casa poco, mentre invece magari amministrazioni come la provincia, che erano abbastanza ricche, potevano anche dare di più. Però per noi interessava avere un contratto che riguardasse tutti e desse a tutti delle garanzie intanto di base, e si cominciava a avere spazi anche di manovra sulle gli inquadramenti, cioè sulla figura professionale, gli avanzamenti, le possibilità di concorsi, le possibilità di far carriera, che erano cose importanti per donne e uomini, anche perché erano uno dei pochi sfoghi, il pubblico impiego di allora, soprattutto per le donne, per gestire la famiglia. Diciamo che una delle cose che interessava allora era proprio il discorso di poter avere un orario gestibile per chi aveva problemi familiari, per chi aveva figli, e quindi era un punto di arrivo per tanti. Hai sempre contrattato solo col pubblico oppure hai avuto modo di contrattare anche con il privato? Perché poi ti farò un'altra domanda su fare da sindacalista e essere donna è più difficile, cioè si porta a casa di più da donna o da uomo? Dipende, il discorso dipende dalla materia. Nel senso che di solito, per esempio, per contrattare quello che è la pari opportunità o piuttosto l'orario di lavoro delle madri o i benefici per gli asili nido, cose del genere, di solito combattono di più le donne. Non è detto che poi siano quelle che ottengono di più, dipende dalla sensibilità molto spesso, perché una volta dall'altra parte c'erano praticamente solo uomini, dalla sensibilità delle persone dall'altra parte, dai politici, ed era ottimo poter discutere, una volta si discuteva a livello sindacale direttamente con i politici, che erano investiti di un ruolo diverso da quello che c'è oggi. Oggi si discute con i dirigenti, che sono più legati al loro ruolo, al loro posto di lavoro, che quindi hanno limiti nella gestione. Il politico, che aveva una visione diversa, una visione delle necessità della gente, poteva essere più vicino, poi secondo la sensibilità di ciascuno ovviamente, però poteva venire incontro. Ecco, avete visto che abbiamo intitolato Marica e Giancarlo Due cuori un garofono, perché all'interno della UIL, quindi socialisti, Giancarlo poi successivamente liberal socialisti, insomma, vi ha accomunato una fede politica oppure la politica è arrivata dopo? Chi risponde dei due? No, ma infatti io ho iniziato appunto tanti anni fa come consigliere comunale e mi ricordo, qualcuno mi ha fatto notare in effetti, una volta c'era l'Indipendente, io ero Giancarlo Iannicelli nella lista del PSI, un gran partito, indipendente, e allora qualcuno, un vecchio politico tempo fa mi ha detto sì, erano liste civiche di una volta, ed è vero, perché non c'erano liste civiche. Le civiche erano gli indipendenti, ecco. No, ho iniziato grazie a causa sua, di verità, perché lei era la politica impegnata. Io ho avuto sempre la passione, non è che sono di primo pelo, anche da giovanissimo. Però ecco, c'è stata questa occasione, questa cosa, questo invito da parte... Però eri anche militare, quindi... Ero militare, quindi non era facile. Ecco, la domanda era questa, no? Sì. Intanto vediamo con l'inserto 19 delle immagini dell'aeroporto militare San Giuseppe, perché ricordiamo che tu hai portato Sant'Angelo, Sant'Angelo dall'altra parte. Confermi che questo secondo te è San Giuseppe Sant'Angelo? Sì, no, certo. Perché a un certo punto ho pensato fosse strano. No, ma allora, mi sembra il G91, eccoli là. Guardate che linea una volta, era una forza numerica, cioè una base con 40 velivoli operativi, pure di più di 40. Oggi è una cosa impensabile, noi abbiamo 6 aerei, 7 aerei, 10 velivoli, 40-42 velivoli che potevano agire tutti insieme, quindi... Poi tra l'altro queste sono le frecce, quella G91, allora diciamo le frecce tricolori avevano come velivolo il G91 e lì probabilmente stava lì per qualche motivo, ma questo era l'effetto, ripeto, della guerra fredda, no? Quindi sì, qui siamo, dunque per la precisione siamo nel 1981, quindi siamo assolutamente però voglio dire, torniamo al discorso della politica, poi passiamo a parlare dell'aeroporto. Come riuscivi hai cominciato a fare politica attiva dopo? No, il problema era più delicato, per un politico, anche tutto previsto, tante volte uno si ferma, no, era tutto previsto, quindi era in qualche modo, voglio dire, questo devo dire che magari è più difficile uno che ha un impiego privato, perché ha a che fare con il padrone dell'azienda, quindi storce un po' il naso se uno prende
dei permessi che poi vengono retribuiti anche alla ditta, quindi non ci rimette niente. Nell'ambito pubblico da quel punto di vista non c'erano problemi, però naturalmente esporsi, e quello io ho un grande rispetto per tutti i politici dal più basso al più alto livello, perché puoi essere simpatico a tutti, però quando ti esponi politicamente ecco là che la simpatia cala di percentuale, quindi e poi questa però è la passione che ti porta avanti e lo fai. Però uno fa il politico e smette di fare il diciamo militare oppure... No, assolutamente. Ma cioè si può, è compatibile. Ma ci mancherebbe, io ho fatto la mia carriera, anzi reputo pure una bella carriera, quindi facendo politica, e poi era una politica amministrativa, non è che era impegno per la propria città, ecco, poi alla fine è un impegno che richiedeva, naturalmente questo costa e tempo elevato alla famiglia, elevato alla moglie, però poi la passione ti ripaga, no? Non è, ma la sera cosa fate? Continuate a parlare di politica? No, adesso no, una volta ci si vedeva anche poco perché le contrattazioni sindacali come la politica si faceva di notte. Cioè nel senso, io ho cominciato nel direttivo tra l'altro del Partito Socialista, si faceva sempre tardissimo, si cominciava tardi e si finiva a chiacchierare fino a ore e straore, era una cosa incredibile. Col sindacato pure peggio. Ricordo allora, contrattazioni dure fino alle 3-4 di notte. Come hai fatto a tenerti il fidanzato? No, eravamo già sposati. Quindi, cioè, trovato, preso subito. Sì, eravamo già sposati, ma al di là di questo, intendo dire, ci siamo sempre conciliati nelle cose. Tant'è vero che appunto, in conseguenza del mio impegno e delle mie... Allora, diciamo, lui ha preso la strada della politica un po' anche... già per la passione che aveva, un po' anche diciamo stimolato dal mio impegno e anche perché eravamo in due e potevamo anche supportarci. Ma veramente c'era, ma anche in politica locale, ma riunioni, fiume, alle 9 di sera iniziavano, quindi immaginate ancora finivano, ma di continuo, cosa che non c'è più, non so se è meglio o peggio che se sia, però c'erano, e lì, se ricordi Lucio, infatti quando venivano firmati anche i contratti nazionali, perché non si firmavano il pomeriggio alle 4, no, alle 4 di mattina, alle 5, ogni volta, ecco, dopo una nottata alle 5 di mattina i sindacati... Per stanchezza. Era sempre così, questo era, non si capisce perché, ma era... Ma giusto per capire, voi vi siete, che anno vi siete sposati? Nel 79. Ma dal 75 che ci... Dal 75. Caspita, proprio... Appena, diciamo, fresco di arrivo, quasi, intendo dire. Tu arrivi a Treviso? 74. 74, sì. Hai fatto il corso? Sì, ho fatto un po' di Firenze, un po' di Roma, poi sono venuto, poi sono stato un po' ancora a Roma, poi sono venuto qua e diciamo sono fortunato perché sono stato tanto, ma i meteo in genere si fermavano perché non avendo questi mezzi e si basava più sull'esperienza personale, adesso abbiamo mezzi tecnici che vanno al di sopra della persona, ma allora era la persona che contava, il previsore, e doveva conoscere profondamente la zona dove lavorava. Poi questa è una zona particolare, quindi le missioni andavano nelle vallate delle Alpi, quindi dovevi, non era facile perché dovevi far fronte a tutta la tua sensibilità, la tua professionalità. Ma hai scelto Treviso perché ti piaceva la città o l'hai scelto perché avevi già trovato una fidanzata? No, ma dopo. Ma io continuo a dire, noi ero stato da bambino qui, per la nostra famiglia, perché Treviso è stato sempre un sogno e piaceva. Mio padre ogni volta mi diceva Treviso che bella, Treviso, non ho capito perché non ci siamo trasferiti mai. Comunque quando ho potuto scegliere, io me ne vado, ho avuto questa possibilità, questa fortuna di poter scegliere la città dove andare a vivere e scelsi Treviso. Devo dire però, a onor del vero, da ragazzo, 20 anni più o meno, nelle destinazioni all'improvviso venne fuori Rimini o Cervia. Per un ragazzo dici a Rimini vai a fare ufficiale, ho avuto qualche tentennamento e poi sono venuto a Treviso, città che amo. Io dico sempre sono un figlio adottivo, ma spesso, quasi sempre, il figlio adottivo vuol più bene alla mamma del figlio naturale, quindi io amo profondamente Treviso perché credetemi è una delle più belle città, se non la più bella. Senti, e rivedendo questa pista, rivedendo questi aerei... Quanti, mamma mia, veramente, ma tanti aerei, e se mi permetti tanto tempo diverso, tempo meteorologico, perché il tempo è veramente cambiato. Tu ricorderai, sei giovanissimo pure te, in quel periodo d'inverno alcune volte c'erano 20 giorni di nebbia
di nebbia che non si poteva nemmeno camminare, e quindi l'attività operativa si fermava per 15-20 giorni. Naturalmente velivoli fermi, e non certo modernissimi, anche allora non erano modernissimi, e quindi stando fermo 15-20 giorni, quando si ricominciava l'attività era un problema tecnico continuo, era una cosa, ma questo sta a significare l'aumento delle temperature che c'è stato. Ecco che ha allontanato il fenomeno della nebbia, è legato alle temperature, no? Temperature che si abbassano, fanno condensare l'umidità, no? Le goccioline che sono e formano la nebbia. L'aumento della temperatura ha provocato una diminuzione forte della nebbia, le nebbie non sono più così forti, insomma. Ma senti, ma ti fa le previsioni del tempo ogni mattina quando vi alzate? No, io ho il mio ginocchio che già segnala se necessita, però no, di solito anzi è molto restio anche a rispondermi sulle cose. Quindi se tu gli dai le previsioni a lui, c'è un ginocchio che non va, è molto più, si tiene molto lasco sulle previsioni, nel senso che non si espone con me, ma non è che glielo chieda abitualmente. Ecco, però Alessandro, hai azzeccato, fammi rivedere un po', perché poi dobbiamo far vedere una roba che non ti ho fatto vedere all'inizio. Se ci rifai vedere l'inizio delle previsioni, Alessandro, c'è un errore clamoroso che è rimasto per molto tempo. Me ne sono accorto poi risbobinando. Eccolo qua. No, ma questa è una cosa comune, no? Ma addirittura in documenti è così, quindi non è grave. Ma allora gli anni c'è con la I? No, è con la I, però molti documenti è con la I lunga. Quindi facciamo bene adesso. Sì, non c'è. Però una cosa, fammi dire, quelle previsioni in cui eri coinvolto pure tu, come è cambiato anche il nostro mondo. Arrivava Lucio con i faretti, 2 o 3 persone, adesso una persona fa tutto. Poi Lucio vedi i fari, cose, il levalier. Lucio aveva un microfono grosso così. Lucio era è di una professionalità, sposta la luce, vedi la luce per dare un prodotto che adesso sinceramente fa ridere, però c'era credetemi, tanta professionalità di Lucio e degli altri tecnici, 2 o 3 persone per fare questa ripresa. Va bene, allora adesso ci fermiamo per un po' di pubblicità. Seconda parte, continuiamo a raccontare questa storia d'amore, d'aerei e di quant'altro di Maricla e di Giancarlo. Per qualche minuto. Il Consiglio dei delegati FLEL dei dipendenti dell'amministrazione provinciale di Treviso ha diffuso un documento relativamente alla riunione svoltasi ieri con gli assessori Brunetto e Furlan, nel quale c'è stato anche il passaggio di consegne del referato al personale, incontro a cui si riferiscono queste immagini. Il documento è in pratica una presa d'atto di quanto si è fatto ieri. In particolare si sottolinea che l'assessore Furlan nel prossimo Consiglio provinciale proporrà circa i compensi incentivanti la produttività per l'anno 86, oltre ai 450 milioni sui quali era orientata la Commissione, un'adeguata maggiorazione. Ricordiamo che i sindacati avevano chiesto che venissero utilizzate interamente economie di gestione sulla spesa del personale, circa 600 milioni. Circa la liquidazione dell'indennità di anzianità per gli avventizi che hanno prestato lavoro presso la provincia prima della legge del 68, l'amministrazione, informa la FLEL, si è impegnata a presentare nel prossimo Consiglio una delibera che estenda al personale in servizio il diritto all'indennità per il periodo di avventiziato non riscattato. Ha inoltre manifestato la propria disponibilità a trovare una soluzione per il personale che ha già effettuato il riscatto. Tradotto, Maricla? Come si vede, la contrattazione era diretta ed era con, in questo caso era Brunetto il nostro interlocutore, e si poteva chiedere, intendo dire, e molto spesso si poteva ottenere, come si vede, c'era qualcosa che veniva dato dall'amministrazione, il rilancio dei sindacati, fino ad arrivare, e ricordo l'86 che è il periodo in cui abbiamo fatto queste riprese, sono state fatte queste riprese, è stato l'anno anche di uno sciopero per ottenere quel risultato che non avevamo avuto al tavolo delle trattative, e l'abbiamo fatto sfortunatamente o fortunatamente, non lo so, nella giornata di neve peggiore dell'anno, gennaio 86, è stata una cosa devastante. Perché lui aveva fatto le previsioni e te l'aveva detto. Diciamo, è stata una coincidenza, che è stata la neve, che c'è stata tantissimo, e anche bloccato tutto Treviso, allora come potrebbe essere adesso non lo so,
giustamente si era bloccata perché aveva anche ghiacciato, eccetera, non correvano le macchine, gli autobus, niente, e quindi è stata difficilissimo sotto il colonnato del Bernini, cosiddetto, fare lo sciopero. Lo facevamo a turno, un po' stavamo fuori, un po' andavamo al bar per riscaldarci perché faceva freddo sicuramente. Senti Mario, guardando la sede della provincia, tutto questo non c'è più perché ricordiamo la provincia si è spostata a Sant'Artemio, il palazzo è stato pressoché demolito, è rimasto qualcosina che è la Sala Marton. Un po' di nostalgia. Sì, noi stavamo, non perché è bellissimo il parco eccetera, però gli uffici pubblici secondo me hanno bisogno di un rapporto diretto con la gente, la provincia forse meno di altri, il comune ancora di più, però c'è un bisogno della gente di raggiungerli facilmente, forse lì mancava forse il discorso un po' che manca nel centro città delle posti per le macchine, ma intendo dire si poteva raggiungere tranquillamente autobus, corriere eccetera. E eravamo in un'immediatezza di confronto con la popolazione, con la gente che poteva venire lì facilmente. Sant'Artemio è bellissimo perché è un posto spettacolare, ma al limite che magari ha più difficoltà di raggiungimento per la gente, si dovevano fare dei collegamenti, poi i costi sono stati tali dei mezzi di trasporto, penso per i mezzi di trasporto, che non si è più neanche più fatto. Più nostalgia per, diciamo, l'edificio o per il lavoro, il rapporto con i colleghi, il senso di gruppo? Anche per come eravamo in quel periodo, non perché eravamo giovani, perché intendo dire si fa lo stesso, ma per come eravamo, per come erano i rapporti della politica con i sindacati. Il sindacato era presente nella società molto di più, era seguito, non sempre amato intendo dire, perché anche il sindacato come la politica aveva i suoi contrasti dovuti a si faceva in una certa qualche maniera, anche se non era giusto, politica anche sindacale. Il potere che aveva l'amministratore era un vero da politico di decisione. Adesso è più legato al discorso della dirigenza, quindi legato alle leggi, ma anche i contratti che stentano ad arrivare perché sono stati dati a un'agenzia di contrattazione fatta di tecnici, e questi qua, di fronte anche alla minima difficoltà hanno bloccato. Noi abbiamo avuto anche per 10 anni contratti bloccati nel pubblico impiego. Ricordiamo quindi che il pubblico impiego non è solo provincia e comune, che poi il comune è importantissimo, anche la provincia, ma è sanità, statali, polizia. Cioè quando comincia a non pagare organi fondamentali, vigili del fuoco, erano nel nostro comparto i vigili del fuoco come lo era la sanità, cioè non puoi pagare un usciere come paghi un infermiere, e i medici non possono, perché poi è andato avanti tutto il discorso e allora si è fatto un salto di qualità, dicevano, non lo so se sia di qualità, di staccare assolutamente i dirigenti da quello che era la fascia impiegatizia in maniera molto forte, prendevano lo stipendio anche doppio, anche triplo di quello che era l'impiegato comune o l'impiegato standard, diciamo, mentre invece non hanno fatto la stessa cosa con i medici, che continuano ad avere stipendi inferiori a qualsiasi dirigente della pubblica amministrazione. È ridicolo. Ridicolo perché devi rapportare gli stipendi alla qualità del lavoro, cioè al lavoro offerto, all'audience anche che ha questo lavoro, alla necessità di questo lavoro per la gente, per la popolazione. Quindi secondo te, adesso attualizzando, il fatto che noi abbiamo una fuga continua di medici verso il privato? Questo è arrivato ovviamente a questo imbuto, è arrivato alla fine perché a questo punto si sono rilevati tutti i problemi di tanti anni di cecità sindacale, soprattutto sul pubblico impiego. La fuga non è solo dei medici, l'avete visto, a forza di tirare sulle esigenze dei vari comuni, soprattutto diciamo i comuni che dovevano essere virtuosi, purtroppo sono quelli della fascia nord-est, nord-ovest dell'Italia. Perché? Perché ovviamente volevano stare nelle regole, eccetera, più di altri, giustamente, perché è sempre stato nel DNA dei veneti piuttosto che dei lombardi o dei piemontesi, e quindi i comuni hanno sempre cercato di stare alle regole nel bilancio, eccetera. Questo cosa ha comportato? Che pian piano il personale è stato ridotto e quindi si è depauperata la forza lavoro a disposizione dei cittadini.
e dall'altra parte invece non si sono avuti risultati dove sono rimasti cose, e in più dopo hanno cominciato a dare premi a chi tappeto a tutti, per cui hanno avuto gli stessi premi chi aveva il personale sufficiente e chi non l'aveva. Hanno avuto gli stessi incentivi chi l'aveva e chi non l'aveva. Questo ha portato ancora a aprire ancora più difficoltà cioè creare difficoltà tra i vari comuni del nord o del sud, o comunque comuni più piccoli piuttosto che comuni più grossi, e adesso lo potete vedere, nessuno più accetta, mentre prima raccontavo anche per le donne, eccetera, il pubblico impiego era l'arrivo per la tranquillità o un posto che dava modo di gestire la famiglia, eccetera. Adesso non è più possibile. Se io mi devo trasferire dal sud al nord, il costo dell'appartamento, di quello che devo prendere, della camera, quello che devo prendere, i costi di trasferimento delle famiglie, lo stipendio non basta neanche a pagare il quotidiano, quello che danno adesso. Allora, in questa maniera non avrai mai l'efficienza che vuoi, la riduzione. Si parla della riduzione della burocrazia. La riduzione della burocrazia è data anche da tempi certi che possono essere dati da personale presente. Ok, adesso invece torniamo da Giancarlo, vi chiedo in regia, Alessandro e Francesca, se gli facciamo vedere l'inserto numero 21, perché tu lavoravi e di fronte c'era l'aeroporto civile nel 1980. Questo era l'aeroporto. Come vedevate voi il trasporto civile al San Giuseppe, perché voi eravate a Sant'Angelo? Come ci si che prospettive vedevi tu lì per quello che adesso è diventato il Canova? Cioè, guardate che roba. Sì, ma era veramente una cosa, ma si parla pure di 40 anni fa, anzi quasi 50. Però arrivavano gli aerei, no? Infatti ha una grossa tradizione. Allora, qualcuno pensa che sia nato ieri il Canova, e invece si chiamava San Giuseppe, ma è molto, veramente ha quasi la vita del mezzo aereo. No, c'è da dire che l'aeroporto di Treviso è stato sempre un aeroporto militare. Fino a pochissimi anni fa la dicitura era aeroporto militare aperto al traffico civile, ma questo dava delle garanzie, perché era un aeroporto che è sopravvissuto all'inizio grazie al fatto che tutta l'assistenza, da quello che era il controllo del traffico aereo, il meteo, la manutenzione, le luci in pista, la manutenzione stessa era delegata ai militari, quindi a spese dei militari. Le famose spese militari in Italia, in parte nel piccolo, a Treviso andavano pure per l'aeroporto, quindi è sopravvissuto per questo. Ma non poteva continuare così dopo tanti anni. Ecco, da pochissimi anni è aperto, è diventato un aeroporto civile. Questo ha portato uno sviluppo l'ha avuto, è vero, e storicamente abbiamo avuto i primi voli per la Gran Bretagna, per l'Inghilterra. Erano voli un po' così, un po' disordinati, nel senso c'era una continuità, naturalmente, erano dei charter un po' inventati, un po' c'erano, un po' non c'erano. Era un aeroporto, poi, che bisogna dire che quando si parla dell'aeroporto di Treviso civile è l'aeroporto dei trevigiani, perché adesso tramite molti passaggi, quella era la sala aspetto, era 4 poltrone, c'era da dire che mentre una volta, ripeto, ma siete mai andati in aereo? Avete mai preso l'aereo? Mamma mia, però c'era da dire, una coppia volante, c'è da dire, ripeto, che questo è un aeroporto dei trevigiani, perché la proprietà fino a qualche anno fa era totalmente del comune di Treviso, quasi totalmente, poi la provincia si tirò indietro, quindi quando era in deficit, perché nel passato con pochi voli spesso era in deficit, allora bisognava pensare due cose: o si chiudeva, ma non si chiudeva l'aeroporto che c'era quello militare, si chiudeva la parte civile, quindi bisognava ricapitalizzare, quindi nottate intere in comune, in consiglio comunale, quindi perché si doveva ricapitalizzare e quindi dare soldi dei contribuenti, dei cittadini. Quindi se adesso poi il grosso salto si è avuto naturalmente con la diffusione dei voli charter. Naturalmente prima era quella la torta delle genti, quella fettina di persone che volavano, e ci si divideva, si faceva la guerra su quella fettina con i charter, Ryanair, tante altre compagnie. La fettina è diventata quasi tutta la torta. Aspetta che adesso ti tiro su un'altra cosa. Io ho trovato sempre nell'80 l'aeroporto visto dalla tangenziale. Eccolo qua, questo è l'aeroporto visto dalla tangenziale. Allora lo gestiva il consorzio portuario?
Esatto, no, ma poi di abitazioni intorno c'è stato uno sviluppo di case, ma in quella zona adesso ed è una parte, mi sembra più parte San Giuseppe, ma un grosso sviluppo si è avuto pure tra Treviso e Quinto, lì c'è stato un forte sviluppo di costruzione. Allora, naturalmente un aeroporto porta anche dei disagi e questo ha portato naturalmente, essendoci molti abitanti, sono diventati più sensibili a questo disagio. Però vedevo, poi bisogna vedere sempre avanti. Adesso la Ryanair, che è la prima compagnia che agisce, vola su Treviso, ha ordinato tantissimi velivoli nuovi con una riduzione, oltre che di diminuzione di consumo di carburante, del 40% del rumore. Quindi voglio dire, la tecnologia poi aiuta. Certo che un aeroporto è un'occasione di sviluppo, è scienza che ogni milione di abitanti porta dai 1.000 ai 1.500 posti di lavoro, e Treviso velocemente era inaspettato questo sviluppo, in pochi anni 3 milioni e mezzo prima del Covid, ma sta riguadagnando velocemente 3 milioni e mezzo di passeggeri, pensate voi quanti posti di lavoro e quindi quanto benessere. Poi c'è qualche disagio e si cerca sempre di attenuare questo disagio, e questo è l'auspicio. Io che sono nella zona devo dire che quando sono arrivata qua negli anni 60 era aperta campagna anche dove abitavo io. Era aperta campagna, c'erano i cavoli per terra piantati, intendo dire sia a Sant'Angelo che a San Giuseppe. Noi andavamo in bicicletta, attraversavamo dietro l'aeroporto con le biciclette perché si raggiungeva, adesso c'è la pista. Prima era campagna, si facevano le gite in campagna con le biciclette. Non c'era la tangenziale, non c'era niente. Per questo qui è la tangenziale appena costruita, perché tanto per dire, no? Senti, ma ultima cosa, quelli che dicono che col fatto che gli atterra e gli decolla sopra la testa e che è pericoloso in traffico aereo? È pericoloso, cioè una macchina, vedete una macchina che sbanda e va, è pericoloso, cioè nulla è sicuro al 100%. Una volta andai a Roma nell'ambito sempre della sicurezza, andai a dire ma è sicuro, è tutto sicuro, ma pensate, un aereo vola, va a finire purtroppo magari in uno stadio in cui ci sono 100.000, quindi per carità le norme di sicurezza sono sempre più strette e si lavora perché siano più strette. Per quanto riguarda attenuare i disagi, sapete che è stato sbloccato un po' il progetto di sviluppo di Treviso, 55 milioni investiti in gran parte, e non servono ad aumentare i voli, questo dobbiamo dirlo fortemente, i voli sono pure aumentati tra virgolette al limite, quindi non c'è di altri voli, però dov'è l'investimento? Nel migliorare l'aerostazione e di attenuare i disagi che ci sono per la popolazione. Sono partiti questi giorni proprio i lavori per la passerella, chi si aspettava un traffico così e quindi problemi sull'Annualese, adesso la passerella è partita e questo sarà un grosso vantaggio per chi va a prendere il velivolo, a prendere gli aerei. Però ci ha messo in comunicazione, cioè, l'aeroporto è una cosa ambita in tutto il mondo, cioè tutti pagherebbero, tutte le città, per avere un aeroporto, perché ci apre al mondo, ci apre ai rapporti con tutto il mondo, quindi è una cosa positiva. Poi ci si può ragionare, bisogna stare attenti, bisogna frenare chi vuole andare troppo avanti, quindi moderare certe possibilità di vedere cose grandissime. Però insomma l'aeroporto, parlare negativamente di un aeroporto mi sembra un po' eccessivo. Senti, ma ti ha mai portato in giro a fare un giro in aereo? Con gli aerei civili sì, sicuramente. No, io avevo fatto, ma per conto mio, perché esisteva allora all'Aeroclub, esisteva anche la possibilità. Sì, militari, sì, no, ma no, ma avevo cominciato, facevano i corsi per paracadutismo e allora ci portavano con questi C-100 e non so cosa, perché erano rumorosissimi e non mi sono mai buttato, ho detto no, lascia perdere, non fa per me. Mi ci hanno portato, hanno tentato, mi hanno fatto l'allenamento, ho lasciato perdere. Sì, ma il posto dove ti ha portato più distante con volo aereo? Tutto, dai Stati Uniti, Stati Uniti, Capoverde. Una volta viaggiavamo abbastanza, poi il Covid poi ci ha dato il colpo di grazia finale. Ma più in aereo o più in auto? Ma in aereo abbastanza, quando era possibile, nel senso dipende da dove si arrivava. E in auto sì, ma intendo dire l'Italia. Ci piace molto il treno adesso. L'Italia sì. Siamo passati dopo il Covid, soprattutto durante il treno. L'alta velocità, il treno è veramente un bel mezzo di trasporto. Anche perché è veloce adesso. Chi ha fatto il suo mestiere, chi fa il suo mestiere ha una visione del mondo, no? Quindi è chiaro che magari sei più tentato ad andare a girare. Magari tante volte dico,
tante volte dice no, non c'è verde, o c'è sovraffollamento. Guardate che pure in elicottero, alzatevi un attimino da terra e vedrete veramente com'è la situazione. Tant'è vero che poi per vedere certe situazioni sono i nostri aerei, che sono dotati anche di sistemi fotografici per semplificare, che vedono certe situazioni anche critiche quando succede purtroppo un'alluvione, un incidente. Ecco, vedi le cose, è vero come dice. Poi senza andare a un amico, un collega astronauta, ce n'ho più di uno, che dice guarda, quando vedi, ti allontani sempre più, vedi che la Terra diventa sempre più piccola, piccolissima, però in quella piccolissima palletta c'è l'intelligenza, cioè si è sviluppata l'intelligenza e sicuramente l'intelligenza sarà quella che ci consentirà di bypassare, di vincere queste criticità che ci sono, grazie all'intelligenza. Quindi non bisogna sottovalutare. Comunque lui ama molto Treviso, devo essere onesta, e tenta sempre di convincermi che si sta in vacanza anche qua. Va bene, che è talmente bella che si sta in vacanza. E tu invece dici ogni tanto non abitiamo nella periferia di Milano, dove stai? Siamo a Treviso, si mangia in giardino, si pranza in giardino, è già secondo me una vacanza. Allora, gli ultimi minuti, perché io so che Alessandro sta già scalpitando, perché abbiamo già consumato tutto il tempo, ve lo dico, però gli ultimi minuti li usiamo per vedere l'inserto treta. Alessandro, abbi pazienza, perché avevo preparato tutta un'altra pagina dedicata alla politica, visto che all'inizio avevamo detto 2 cuori, un garofano, e qui siamo nel 1985, è Silea, e qui era solo per farvi vedere la passione socialista, no? E quindi i volti di questo, avete un po' di nostalgia di questo periodo storico? Marica. Nostalgia dicevo per alcune cose che c'erano, perché si faceva molto, si stava anche fino a notte fonda, e questo è un discorso. Ma palesa. Ma Jacobi, la Zagolin, Valeria. Sì. Sergio dietro anche c'è. No, c'era Sergio Tanza. Sì, c'era tanta Marchetti. Sì, esatto. Io lo sapevo, finiva così. Tanta voglia di fare. Allora si partecipava, ci si dedicava e si cercava di creare per la città nuove cose, si portavano, ecco, Sacconi e De Michelis, si cercava di portare nel confronto, si portava agli amministratori, che poi dovevano essere la parte che ci rappresentava poi nei consigli, eccetera, e si davano anche da fare. Il fatto di essere in minoranza una volta era valutato in maniera diversa. Adesso si chiama opposizione, una volta era minoranza, perché adesso è opposizione, nel senso l'un contro l'altro armati. Una volta era più un confronto. E ci si pesava sulle idee tante volte, o sul valore di una cosa piuttosto che non sempre, insomma, si dava per scontato che eri dall'altra parte e non valevi niente. Era il discorso di confrontarsi e si trovava, magari nel confronto si trovava il giusto mezzo, la giusta via per portare poi ai cittadini delle risposte, perché non tutti nascono con il genio di saper amministrare al 100%. Tante volte erano amministrazioni, anche se molto spesso all'inizio erano amministrazioni monocolore, e la parte della minoranza erano parti più risicate, però avevano il loro valore, avevano peso, cosa che adesso il peso non c'è più. E le persone erano di peso e di valore, perché non si arrivava là per caso. Come ho detto, io ho cominciato, potevo anche magari andare avanti, e poi mi sono fermato, ho lasciato il campo a lui. Si cominciava dalla base, ti mandavano a fare i comizi, potevi prendere, l'ho fatto anche nel sindacato, potevi prendere, non dico i pomodori, ma quasi, ma insulti o cose del genere, se quello che dicevi non andava bene. Non era così semplice fare i passaggi della politica, e li facevi un gradino alla volta. Se meritavi arrivavi, se no ti perdevi per strada. Senti Marica, ma gli dai ancora qualche consiglio, visto che lui comunque continua a fare un po' di politica, visto che fa il Presidente del Consiglio? Consigli no, ci confrontiamo su quello che succede, valutando su quello che conosciamo, portando, come dicevo sempre, ognuno la piccola parte di sé nelle cose. Senti, ma il tuo successo in termini politici va perché c'è dietro lei? Ma sempre, questo è indubbiamente. Insomma, possiamo dire che poi, per un uomo che sale c'è sempre una donna che tiene la scala. Questo non ci piove. Non ci piove, detto da... Non ci piove è una verità divina, non è... Sentite, è finito il tempo, avete sentito, il buon Alessandro ha detto stop,
Ringraziamo Marica e Giancarlo, ringraziamo tutti voi per l'attenzione, li avremo ancora una volta in studio perché sto già preparando. Metà del caricatore non è andato, per cui ci rivedremo un'altra puntata e noi invece ci vediamo la prossima settimana. Grazie ancora ragazzi. Grazie agli spettatori, grazie a tutti.